Vuoi assaggiare una birra dove al suo interno scopri la specialità tipica friulana? Lumi Beer, il prodotto ricavato in 20 ettari di terreno coltivato orzodistico, biodiversità, performance ambientale. Lumi Beer nelle sue 5 versioni disponibili, 4 per consumo veloce e dissetante e la versione Magnum per intenditori. Lumi Beer si abbina a qualsiasi palato. Lumi Beer è un prodotto esclusivo Azienda Agricola Pancera, il buon seme, i buoni frutti. Dagli inizi di giugno in poi riprenderà progressivamente il traffico aereo di una certa consistenza da Ronchi dei Legionari, l'aeroporto del Friuli Venezia Giulia, con tutte le destinazioni in esercizio prima della pandemia, ma con un numero di frequenze inferiore, come ad esempio la tratta Trieste-Roma, operata solo da Alitalia, non avrà il ritmo di 4 volte al giorno, ma di 2, e da settembre forse 3. Infine, la normalità dovrebbe tornare nel 2022, compatibilmente con la crisi dell'Alitalia. Sono le previsioni per l'attività dell'aeroporto fatte dall'amministratore delegato Marco Consalvo, che parla di un 2021 peggiore del 2020, scenario ancora troppo instabile dove le previsioni più accreditate indicano il 2024-25 come data della ripresa completa del traffico aereo. Il mercato è in trasformazione e non si escludono aggregazioni tra alcune delle compagnie sopravvissute. Il problema del traffico internazionale è nelle restrizioni tra i paesi, che ancora non sono chiare. Il pass verde, ad esempio, non è stato ancora disciplinato. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira Purda, Collio e Quay. Sono Claudia Azzano e vi aspetto con le mie specialità. Cosa aspettate? Claudin, Food, Wine, Music e sei in pole position.